Buongiorno a tutti, buongiorno al sole e anche a te, ciao sono il mare, ondeggio tutto il giorno, avanti e indietro, bagno le pietre, che hanno il piacere di essere bagnato, ciao noi siamo le pietre, veniamo dall'acqua, ci piace bagnare, sono il sole, creiamo l'estate, creiamo le nuvole, nascondiamo il sole per un piscellino, per un vento, tu non riesci a vedermi, faccio volare gli aquiloni, siamo gli ombrelloni, il nostro lavoro è quello di proteggere la gente dai raggi del sole troppo forti, noi siamo i lettini e siamo davvero felici quando la gente viene in spiaggia, si sdraia su di noi, noi siamo i granelli di sabbia, siamo milioni di milioni, siamo eronati sotto la doccia, siamo sedute qui tutto il giorno e nessuno ci fa caso, fu una strada, le persone camminano e le persone tornano a casa grazie a me, e noi siamo in spiaggia. A presto, benissimo. A presto, si parla. Grazie a tutti.